Sto gioco si chiama veloce disegna innanzitutto stai calmo ma bobo ma devi stare calmo secondo io so disegnare benissimo quindi non Mi contestate sta roba 3 quello non è un ragno perché non fa paura per niente 4 quella bici è terrificante disegna veloce Let's draw cominciamo a disegnare allora ho 20 secondi per disegnare Una sega Il tipo sta parlando sta dicendo che si sta vedendo a fantastico Cosa pick up track certo esattamente un pick up track quella roba lì ma quindi c'è una tizia che tenta di indovinare che cosa sto disegnando Fighissimo no io stavo disegnando una sega però non ho fatto in tempo una lanterna in meno di 20 secondi draw in 2 di 6 Ma perché ce ne sono sei da fare va bene got it lanterna Isi bench ma che bench o l'antè la luce La luce brava brava è lanterna però non ho birder il Più meno più meno Dai l'interna zio Con la mano con la mano si tiene con la mano Si ringe e si ringe sorry barba allora proviamo a fare la barba Allora questo non ha questo un volto ma che stetta scop Un trance aspetta e zitta Questa è una faccia grossa E questa è una barba grossa ma che smiley face Oino it's beard Brava zia brava Disegniamo l'oceano in meno di 20 secondi vai zia so che ce la puoi fare vai vai peppa indovina sto oceano Easy line Eh line però un po' più c'è tante line Easy river Ma che river più grosso Ma che hot dog Oino it's ocean Brava zia questo volevo Ma che figata che ti indovina le cose Bellissimo Mica quanto sono artista Disegna un granchio va bene Proviamo a disegnare un granchio in meno di 20 secondi Allora come si disegna un granchio Ci provo raga non lo so Vai come nel corpo Così Easy line Aspetta Easy masquito Ah stai zitta No No Aspetta Or mouse Or monkey Dai si capì Sì L'ha capito bellissimo Come ha fatto a capirlo Era una merda Era bruttina Era il più brutto granchio che io abbia mai visto in tutta la mia vita Ma l'ha indovinato Va bene Aircraft carrier Come faccio a disegnare una porta aerei Porta aerei Dai Vai zia Questa Easy dishwasher Or vino Diswasher Aspetta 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 Allora qua ci devo fare tutti gli aerei Or pencil Or lipstick Questo è un aereo Oh bello sto aereo Sembra un pene rovesciato Oh è una porta aerei zia C'è il mare Ma va a fare remote control Pick up track Che sarebbe questo Dai proviamoci Dai zio Oh devi farmi disegnare Mi sconcentri Mi fai ridere Mi fa ridere Mi sconcentra Or stairs Oh no It's pick up track Non avevo manco fatto le ruote Quanto ti adoro Ragazzi la donna che voglio Deve essere in grado Di indovinare le cose così Guarda che cosa ha indovinato Granchio Che cos'è sta roba Square Ma chi Gab di square No Non so Quadrato Quadrato Mi chiara difficile questa Torta La torta zia Come la fare Sto diventando Aspetta zia Madonna Allora Volevo farla in rilievo È una torta tagliata Dai il pezzo Sto facendo le candeline Zia Le candeline Zia Le candeline Ma che occhio Ma cosa Ma c'è essere un occhio Ma la faccuna Chiesa Va bene Allora proviamo a fare la chiesa Innanzitutto la chiesa Facciamo la croce È una croce Dai zia È facile Brava Brava Va bene Non faccio domande Bench Aspetta Ma che piano Bench Allora Aspetta Devo fare Dai si capisce Ma che computer Ma che bed Barbone Faccio un barbone Barbone Ma che lepto Disegna un insetto Un insetto In 20 secondi Ok Ecco Ma che grass Proviamo a fare Lo faccio piccolo Ma che animal migration Eh vabbè Migrazione animale Con le hater Ci può stare Un inglese Perfetto Ripetiamo Non ho idea Di come si è fatto Provo Easy string No Or shavano Or axe No Queste sono le orecchie No Dai stai zitta Easy lightning Ma che lightning Madonna che culone Gli ho fatto Questo è il marsupio Qua c'è il bambino C'è il bambino Dai oh Easy hourglass Dai si capisce Che un canguro Dai si capisce Che un canguro Dai Snowflake Perché la maggior parte Le cose ci sono scritte Dove andare a cercare La traduzione Che non ho idea di Ah Ok Vabbè Proviamo Ma è già partito Easy zig zag Ma che zig zag Bravissima Bravissima Era partito il tempo Va bene Va bene Bottle cup Tappo di bottiglia Giusto Te lo sto facendo Anche in rilievo Zia Mezzo sminchiato Frate Una bottiglia Oh Ma fanculo Quanto sei stupida Car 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 Ma che pick up track Car E' semplice Ma è una macchina Come fai a dominare Pick up track In una macchina Easy police car Car E basta E car E basta Ma va Fa il culo Ma quanto sei ricoglione Police car Ma di solo car Jobster Lobster Non l'avevo mica capito E' già partito il tempo Allora E' una Che Non mi distrarre Mi dai fastidio Rocky pack Easy helicopter E' morta E' morta E' morta Dai Si capisce Ma come Ma come Dentifricio Crocodile E' il coccodrillo Come Ma che Aspetta E' incazzato Nero E' proprio Incazzato Nero Di un coccodrillo Ma che Sparagus E' incazza E' un coccodrillo Zia Bravissima A un secondo Dalla fine L'ha preso Com'è possibile Megafon Che cazzo è un megafon Ha il megafon Che deficiente Or sweater Impegnati Or flashlight No Easy bracelet No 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 Dai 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 oh E' facile Easy fan Ma cosa Ma cosa fai Si vede che Or trumpet Ma che Donald trumpet Deve indovinarle tutte Tutte Deve indovinarle Se no Non me ne vado a casa Dog Cane La mia abilità Nel disegnare i cani E leggenda Easy circle Or coffee CUP Or camera Or binacchialars Easy wristwatch Or owl Or pig Spiegami che problema Il cervello hai Spiegamelo Spiegamelo Che problema hai Al cervello Spiegamelo Ma che angel Allora Flamingo Dai Impegnati zia Impegnati Per l'amor di dio Dai Mica L'ho fatto da dio L'ho fatto da dio Dai Anche con la Con la gamba piegra Eh bravo Allora Cavallo Easy track Or shorts Oino It's horse Brava Complimenti Così ti volevo Arm Braccio Easy elbow Or sword case Oino It's arm Bravissima Ok siamo a due Drill Mandrill Sarebbe Il trapano Easy golf club Or stairs Or microphone Oino Brava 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 Carica Lightning Fulmine Allora facciamo una casa Easy table Ok Poi piove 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 Or hospital E qua c'è un Zazam Zazam No Easy line Or pencil È un fulmine Bravissima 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 Tio mi sono salvati Il corner Elbow Gomito Gomito Ehm Oino It's elbow 5 su 6 Manca l'ultima Rino Ceronte 4 gambe 4 gambe 4 gambe E il corno 6 su 6 Maledizione Questo volevo Brutta zocca Complimenti Non so come ha fatto a indovinare Fulmine Che a un certo punto Ho dovuto cancellare tutto Ma mi son salvato Come cazzo Hai fatto a indovinare Gomito Da questa roba Sei un fattuto genio Fate a questa signora 200 milioni di iscritti Vabbè ragazzi Io direi che Posso concludere qui Questo episodio di Come si chiama Ah quick draw Complimenti zia Si è stata stupenda Speriamo facciano qualche aggiornamento Dove mettono magari più cose Perché è veramente fighissimo Disegnare le robe Quando te le chiede Tipo triangle Che Alcune sono una cagata Altre sono impossibili Quindi spero che lo aggiornino Perché è veramente fighissimo Grazie mille ragazzi Per aver seguito questo video Spero vi sia piaciuto Spero abbiate imparato Che sono un artista Con i fiocchi E nessuno deve giudicare sta roba Spero che il video vi sia piaciuto ragazzi Come se vi è piaciuto Se ci lasciate un commento E un mi piace Anche la pagina di facebook Come il video Tutto nella descrizione Se ci sono stati di schiettini Ci vediamo Un prossimo video Bella ragazzi